passato ha vinto anche qualche titolo nella corsa campestre, 2 volte vincitore del giro podistico dell'Isola d'Elba. Eccolo che arriva, poco più di 27 minuti il suo tempo, triestino ma originario della Sicilia, provincia di Messina. Bravo Beppe. Per Roberto la soddisfazione quest'oggi di una doppia vittoria nel raggio d'azione. No, è Spagnol Rodolfo è riuscito a superare Petris e quindi per il non più giovanissimo, usiamo questo eufemismo, atleta di Staranzano, la soddisfazione di un secondo posto davanti a concorrenti che potrebbero essere suoi figli se non suoi nipoti. Terzo posto per Bardoni, ha recuperato 3-4 posizioni rispetto al momento in cui erano passati davanti alla mia attenzione. Tullio Specchia che batte la Silvana Trampos di 1 metro. Il derby goriziano è vinto dal veterano Tullio Specchia davanti alla prima donna Silvana Trampus, nazionale numero 99, sprinta fino sul traguardo davanti a Odo Salvadego e alla seconda delle ragazze la Daniela Spilotti. Il numero 99 era Bruno Scalas di Berta Sudine. 147 Bernardis. La terza delle ragazze Desi Salvadego. Proseguire, non fermarsi, proseguire ancora. Si completa il podio femminile. Zilli.